Buonasera carissimi del Signore, che Gesù Cristo vi benedica grandemente, amen. Ci siamo carissimi, amen, l'orario giusto 20:30 per iniziare questa diretta, amen, di insegnamento. Che Gesù Cristo vi benedica grandemente, amen, il tempo di poter condividere con gli altri e così possiamo cominciare, amen, gloria a Gesù. Gloria a Gesù, amen. Gloria a Gesù, amen. Grazie Babbo, amen. Grazie Babbo, amen. Alleluia, che il nostro Dio sia glorificato. Grazie Gesù Cristo per ogni cosa, grazie papà per la tua fedeltà, grazie per la vita, grazie per la forza, grazie per la perseveranza, amen. Che Gesù Cristo sia innalzato nel cuore di ciascuno. Benvenuti carissimi nel Signore, amen. Che il nostro Dio sia glorificato. Vi saluto nel nome di Gesù, alleluia, gloria a Gesù, amen, per questo momento meraviglioso, carissimi, amen, di condivisione della parola di Dio. Il nostro Signore Salvatore è meraviglioso, amen. Egli è buono, Egli è buono, Egli è buono per me, prende cura di me. Gesù è buono per noi. Per te Gesù è buono, per me Gesù è buonissimo perché Egli prende cura di noi. Amen. Ecco, vogliamo iniziare. Ringraziamo il Signore e rimettiamo ogni cosa nelle mani di Gesù. Amen. Grazie Gesù Cristo per la tua presenza. Grazie per ogni cosa, Padre. Abbiamo bisogno di te. Vogliamo camminare con te, papà. Vogliamo stare con te, Gesù. Vogliamo imparare a conoscerti, oh Gesù Cristo. Alleluia. Mediante la tua parola, Padre, alleluia, aiutaci a capire la tua parola, aiutaci, Padre, a studiare la tua parola, alleluia. La Bibbia dichiara che con lo Spirito Santo, Padre, la nostra mente sarà aperta e noi possiamo capire la tua parola, che il tuo nome sia glorificato per la presenza del tuo Spirito in noi. Gloria a Gesù per ogni cosa che sta facendo, Padre. Vorrei rimettere ogni fratello, ogni sorella nel tuo mano, Padre. Abbiamo bisogno di te. Che il tuo nome sia glorificato nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Pace a tutti. Abbiamo appena iniziato. È importante. Amen. Alleluia. Gloria a Gesù. Siamo un po' stanchi, ma ce la faremo. Amen. Gloria a Gesù per la sua fedeltà. Amen. Ok. Allora già se il tempo qui, ecco. Va bene, gloria a Gesù. Benvenuti carissimi, amen, su questa piattaforma. Voi conoscerete la verità e la verità vi farà liberi, amen. Ecco, vogliamo solo conoscere la verità per essere liberi, amen, per glorificare il nome di Gesù Cristo. Ok, adesso possiamo andare avanti, amen, con la parola del Signore, amen. Ok, allora, già ieri abbiamo parlato della decima, amen, e come Dio aveva chiesto al suo popolo di dare la decima, amen. Abbiamo finito con questo discorso e credo che i fratelli hanno capito per bene. Adesso dobbiamo andare avanti, amen. Le istruzioni per la colletta nella chiesa, amen. Ecco, la chiesa ha bisogno di funzionare e come dobbiamo fare. Allora, prima di toccare la chiesa, vogliamo dire una cosa, che la Bibbia dichiara che la decima, amen, è un sacrificio della legge, amen. E noi sappiamo che se qualcuno vuole praticare la legge, secondo Galati capitolo 5, il versetto 3, Paolo ha chiesto a chi vuole praticare la legge di praticarla, amen, interamente, amen. Noi non possiamo prendere una parte della legge, amen. Qui parlo della legge cerimoniale, amen. Ok, uno non può prendere una parte della legge, alleluia, secondo il suo comodo, e dire che io sto adorando Dio. No, se uno vuole praticare la legge
la puoi praticare, ma interamente, amen, senza prendere la parte che a lui piace. È molto importante. E poi noi sappiamo che la decima fa parte della legge cerimoniale, perché sono tre tipi di leggi. C'è la legge morale, amen, la legge sociale e la legge cerimoniale, amen. Allora, pagando o dando la decima, faceva parte, amen, della legge cerimoniale. E abbiamo già parlato su questo discorso. E noi sappiamo anche che secondo Ebrei capitolo 9, il versetto 1 e anche il versetto 8 a 10, amen, la Bibbia dichiara che la legge, amen, Ebrei capitolo 9, perché noi non possiamo leggere Ebrei capitolo 9, ecco un attimo che mettiamo questo cellulare qui, così possiamo vedere, amen, ecco, allora Ebrei capitolo 9, vogliamo leggere un attimino il versetto 1, certo anche il primo patto aveva norme per il culto e un santuario terreno, amen, allora il primo patto è la vecchia alleanza e durante la vecchia alleanza Dio aveva chiesto delle cose e poi dopo, amen, con il sacrificio sulla croce di Gesù Cristo, queste cose sono state annullate, amen. Ok, allora Ebrei capitolo 1 dichiara che c'è la vecchia alleanza, amen, non il vecchio testamento, ma si chiama la vecchia alleanza, ecco la parola giusta è quella. E la Bibbia dichiara anche quando, sempre nell'Ebrei capitolo 9, andiamo subito per guadagnare tempo, dal versetto 8 a 10, cosa dichiara qui la Bibbia? Lo Spirito Santo voleva con questo significare che la via al santuario non era ancora manifestata finché restava ancora in piedi il primo tabernacolo. Quando Gesù Cristo è venuto su questa terra, Gesù ha praticato il primo tabernacolo, amen. Ne parleremo carissimi nel libro di Galati capitolo 4, il versetto 3, amen. Ok, allora qui la Bibbia dichiara che finché il vecchio, amen, tabernacolo, per dire la vecchia alleanza, amen, è ancora in piedi, la Bibbia dichiara che la strada è ancora chiusa. E il versetto 9 dichiara: questo è una figura per il tempo presente, amen, i doni e i sacrifici offerti secondo quel sistema non possono quanto, amen, alla coscienza rendere perfetto, amen, colui che offre il culto, amen. E questa cosa, carissimi, la decima non ha mai, amen, fatto diventare ricco il popolo di Dio. Mai, carissimi, mai. La decima non fa mai diventare ricco nessuno. Non è scritto da nessuna parte, come molti predicatori dicono oggi, che se voi date la decima sarete ricchi e Dio vi darà, non lo so, tante cose. No, non è scritto da nessuna parte, se no Israele sarà ricchissima. Amen. Israele come nazione. O gli ebrei saranno ricchissimi. Amen. Ecco, questo è molto importante capire questa verità. Mi dispiace dirvelo, ma molti predicano ancora questo falso Vangelo. Ok, e poi quello che possiamo anche dire, quando andiamo nel Matteo capitolo 5, stiamo facendo la conclusione un pochino di quello che abbiamo detto ieri. Amen. Nel Matteo capitolo 5, versetto 17, possiamo leggere anche qualcosa, se qualcuno ci aiuti anche a scrivere i versetti, meglio per noi perché non ho troppo tempo, amen, stiamo correndo dietro il tempo. Matteo capitolo 5, andiamo lì, vorremmo leggere il versetto magari 17, che si può fare vedere qualcosa, che Dio vi benedica grandemente, amen. Ecco, 5, 17, ok. Non pensate che io sia venuto per abolire la legge o i profeti. Io sono venuto non per abolire, ma per portare a compimento. Amen. Portare qualcosa a compimento vuol dire finire, terminare. Amen. Sì, perché la legge è la figura delle cose che devono venire, le cose a venire. E Gesù è venuto per portare a compimento. Quando un lavoro è stato, carissimi, amen, compiuto,
e beh, cosa c'era cosa rimane da fare? Niente. Io sto facendo una casa, per esempio, porto la casa a compimento, vuol dire che la casa è finita. L'unica cosa che io devo fare è abitare. Amen. Ma Gesù non è venuto per abolire, ma per portare a compimento. E quando la cosa è stata perfetta, finita, l'unica cosa è di vivere la cosa. Amen. È quello che Gesù Cristo sta dicendo qui. E poi quando parliamo della legge, abbiamo già spiegato, sono 3 tipi di legge, amen. Non stiamo parlando della legge morale, no. La legge morale rimane fino a che Gesù Cristo torna. Amen. Non stiamo parlando della legge della società, la legge sociale. La legge sociale rimane, ogni paese ha la sua legge. È Dio che ha dato la possibilità di stabilire la legge di ogni paese. E perciò che Dio ha dichiarato nel libro di Romani capitolo 13, amen, di essere sottomesso all'autorità. Amen, ecco, è normale per dire essere sottomesso alla legge della nazione. Amen. Non correte che mi viene ansia. Ok, spiegati bene, sorella, che non ti capisco bene. Amen. Ok, andiamo avanti. Allora qui stiamo dicendo, amen, che Gesù Cristo, amen, è venuto per portare la legge a compimento. Amen, per dire, per terminare. Era come una casa che Dio stava facendo, amen, e Gesù è venuto per terminare, amen, questa casa che è la legge cerimoniale. Ecco, questo è importante saperla. E poi qualcuno dirà, ah, ma pastore, ma come mai Gesù Cristo aveva parlato anche della legge quando lui era su questa... Gesù aveva parlato della 10ª quando era su questa terra, e beh, arriviamo, amen, ne toccheremo. Quello che noi dobbiamo capire è che Gesù Cristo lui stesso è nato sotto la legge. Gesù è nato sotto la legge. Amen. Come la Bibbia dichiara nel Galati capitolo 4, che avevo già detto. Galati capitolo 4, possiamo leggere il versetto 3. Galati capitolo 4. Amen. Andiamo lì e prendiamo per vedere un attimino. Alleluia, gloria a Gesù. Ecco, ci siamo. Galati capitolo 3. E Galati capitolo 4, il versetto 3, la Bibbia dichiara, così anche noi, quando eravamo bambini, eravamo tenuti in schiavitù dagli elementi del mondo. Ma quando giunse la pienezza del tempo, Dio mandò suo figlio, nato da donna, Gesù nato da donna, amen, nato sotto la legge, amen, per riscattare quelli che erano sotto la legge, affinché noi ricevessimo l'adozione. Amen. Allora Gesù è nato sotto la legge. Amen. La sorella non ha capito. Sorella, scusami, se puoi dire quello che non hai capito, così ti possiamo aiutare. Amen. Puoi dire la parte che non hai capito per bene, così ti posso aiutare. Amen. Adesso andiamo piano piano avanti. Allora qui la Bibbia sta dicendo Gesù Cristo è nato sotto la legge. Amen. E è vero che Gesù è nato sotto la legge. E Gesù ha praticato la legge fino, amen, al suo compimento. Amen. Questo è importante sapere. Amen. Perché come Gesù ha praticato la legge, carissimi, possiamo anche notare, amen, è molto importante. Prendiamo un piccolo esempio. Gesù Cristo ha sempre, dato l'ordine, per esempio, di fare alcune cose, amen, se nella Bibbia, per esempio, quando prendiamo Matteo capitolo 23, il versetto 23, Gesù Cristo, amen, ha parlato con i farisei e ha detto ai farisei quello che loro devono fare, amen. Ecco, i farisei hanno detto a Gesù Cristo, noi paghiamo la 10ª e tutto. Sì, Gesù Cristo ha capito che loro pagavano la 10ª. Questo è importante, amen. Ma Gesù Cristo non è venuto per chiedere a qualcuno di pagare la 10ª. No. Alleluia. Ok, allora perché alcuni dicono, pastore, Gesù Cristo ha detto di pagare la 10ª. No, non ha detto di pagare la 10ª. Gesù Cristo ha visto, non ha detto nulla, amen. Guardate qui un altro esempio, Matteo capitolo 8,
per farvi capire che Gesù Cristo ha fatto praticare anche la legge, perché lui è nato sotto la legge, è normale. Matteo capitolo 8, versetto 1 a 4. Se sono un po' troppo veloce, mi potete dire, così vado piano. Matteo capitolo 5, 17, la sorella sta dicendo, magari non ha capito bene Matteo 5, 17, va bene, ti aiutiamo sorella, non c'è problema. Siamo qui per aiutare tutti, amen. La Bibbia sta dicendo, amen, nel Matteo capitolo 5, 17, non pensate che io sia venuto per abolire la legge. Perché molti hanno pensato che Gesù è venuto per abolire la legge. No, ma Gesù è venuto per finire, si può dire così, ossia per portare la legge a compimento. Amen. Ecco, è quello che Gesù Cristo ha detto. Io sono venuto, qui leggiamo sempre, io sono venuto non per abolire, ma per portare a compimento. Amen. Ecco, per finire, amen, perché la legge è un proseguimento e Gesù è venuto per finire questo proseguimento, amen. Era una visione di Dio e Gesù è venuto su questa terra per portare questa visione alla perfezione, amen. È perciò che Gesù ha cambiato ogni cosa, perché Romani capitolo 10, il versetto 4 dichiara che Gesù Cristo, possiamo anche leggere. Credo che la sorella ha capito bene. Abbiamo sospeso un po' quello che dicevamo prima, amen, e poi siamo tornati per aiutare la sorella, amen. Andiamo un po' più veloce per guadagnare anche il tempo, alleluia. Ok, Romani capitolo 10, il versetto 4, per capire quello che ha detto Gesù Cristo. Non sono venuto per abolire, ma sono venuto per portare al compimento, amen, sì, come quello che ha detto Gesù Cristo con la sua parola, per portare a compimento la legge. Ecco, Romani capitolo 10, il versetto 4, siamo sempre lì per aiutare la sorella, amen. Romani capitolo 10, il versetto 4, per capire bene quello che ha detto Gesù Cristo. Poi Cristo è il termine. Cristo è il termine della legge. Per dire, Gesù Cristo è venuto per finire la legge. Il termine, portare la legge al termine. Amen. E per la giustificazione di tutti coloro che credono. Amen. Non era sottoposto alla 10ª. Mi sbaglio, pastore. No, ok, allora Gesù Cristo non è venuto per dire alla gente di pagare la 10ª. No. Perché quando Gesù Cristo parlava con i farisei nel Matteo capitolo 23, amen, si pagava ancora la 10ª, perché lui è nato sotto la legge, amen, e Gesù ha praticato anche lui la legge nel suo tempo, è normale. Gesù ha praticato anche al fatto di lavare i piedi, faceva parte della legge. Gesù Cristo, per esempio, nel Matteo capitolo 8, per chiarire ancora, ok, Gesù è venuto nel Romani capitolo 10, versetto 4, Gesù ha portato la legge al termine. Dovete sapere questa cosa, amen. Ma prima di portare la legge a termine, Gesù ha praticato anche lui la legge, amen. Ha portato, e poi quando la legge è stata terminata, è stata portata al termine, allora nessuno poteva più praticare tutto ciò che si praticava una volta. Amen. Per dire la 10ª, le altre offerte della colpabilità e tutto il resto, no, nessuno poteva fare, secondo Ebrei capitolo 9 e Ebrei capitolo 10. Amen. Ok, allora qui sto dando un esempio, amen, che Gesù Cristo, dove Gesù ha praticato anche lui la legge. Amen. Ecco, per farvi capire, Matteo capitolo 8, versetto 1 a 4. È un esempio qui, sono tanti esempi, ma prendiamo solo qualche esempio per guadagnare il tempo. Amen. Leggo Matteo capitolo 8, versetto 1 a 4. Quando egli scese dal monte, una gran folla lo seguì, ed ecco un leproso avvicinatosi gli si
gli si prostrò davanti, dicendo, Signore, se vuoi, tu puoi purificarmi. Gesù tese la mano, lo toccò, dicendo, lo voglio, sii purificato. E in quell'istante egli fu purificato dalla lepra. Amen. E questo leproso è stato purificato. E poi dopo cosa ha fatto Gesù Cristo? Andiamo avanti, versetto 4. E Gesù gli disse, guarda di non dirlo a nessuno, ma va, mostrati al sacerdote e fa l'offerta che Mosè ha prescritto. E ciò serva loro di testimonianza. Amen. Questo leproso che è stato guarito, Gesù l'ha detto di non dire a nessuno, ma di andare direttamente dal sacerdote per dare la sua offerta. Perché sotto la legge, quando qualcuno viene a essere guarito, amen, dalla preghiera, questa persona dovrebbe dare una offerta. Amen. Che si chiama l'offerta della guarigione. Amen. Ci sono anche tanti pastori che chiedono questa offerta. No. Questa offerta è già finita. È un sacrificio che questo leproso dovrebbe fare. Amen. Un sacrificio di riconoscimento a Dio. Ma noi non facciamo più questo sacrificio. Amen. Perché Gesù Cristo sulla croce ha detto tutto è compiuto. Amen. Ecco, ha portato tutto al compimento. Allora noi non dobbiamo più fare. Gesù Cristo anche lui ha praticato la legge. Amen. Allora Gesù parlando con questo farisei, per esempio possiamo anche leggere, perché molti prendono questo passo biblico per dire, ma guardate nel Nuovo Testamento è stato citato la decima. Oh carissimi, attenti, attenti. Gli apostoli hanno citato anche nel Nuovo Testamento tante altre cose che ci facevano, per esempio la circoncisione e tutto, ma non vuole dire che noi dobbiamo praticare queste cose. No, sono solo dei esempi. Alleluia. Allora è meglio non confondere e dire no, anche nel Nuovo Testamento è menzionata la decima è scritta, allora potete pagare. No, Gesù non ha detto, amen, di pagare la decima, perché qui, Matteo 23, possiamo leggere verso il versetto 23, se non sbaglio. Ok. Guai a voi scribi e farisei ipocriti, perché pagate la decima della menta, dell'annetto e del comino e trascurate le cose più importanti della legge, il giudizio, la misericordia e la fede. Queste sono le cose che bisognava fare senza tralasciare le altre. È quello che Gesù Cristo ha detto. Ma Gesù Cristo si trovava in un contesto ben definito. Gesù era ancora sotto la legge. E perciò che lui ha mandato questo leproso, a meno che è stato guarito, l'ha mandato verso i sacerdoti per pagare la sua offerta, per dare una offerta, l'offerta della guarigione. Allora, carissimi, non ci vuole tanto per capire questa cosa. Alleluia. Ma non vuole dire che qui Gesù Cristo ha autorizzato, amen, al popolo di continuare a pagare la decima. No, no, non ha senso quello che dicono tanti altri servi di Dio. È sbagliare proprio, è sbagliare. Gesù era nel contesto della legge e lui ha vissuto la legge. Amen. E dopo, Gesù Cristo ha detto tutto ciò che noi abbiamo ricevuto gratuitamente, nel Luca capitolo 10 per esempio, tutto ciò che abbiamo ricevuto gratuitamente dobbiamo dare gratuitamente. Amen. Lì sono passati dal periodo della legge al periodo della grazia. Amen. Sono passati al tempo, dal tempo della legge al tempo della grazia. Allora sotto la grazia ci sono altre esigenze che Gesù Cristo ha dato. Amen. Sono altre raccomandazioni che Gesù Cristo ha dato e noi non possiamo seguire sempre le stesse cose. Ok, credo che qualcuno ha capito bene quello che sto dicendo. Amen. Ecco, per finire su questa cosa. E poi, l'altra cosa che dobbiamo toccare, sapete che quando sotto la legge il popolo pagava la decima, c'è una parte della decima che era riservata ai leviti, è vero? Sì. Ok, perché nel quello momento
il popolo non aveva diritto di avvicinarsi, amen, al Tempio. Il popolo non dovrebbe avvicinarsi, amen, al Tempio o alla tenda di convegno. Amen. Solo i Leviti avevano questo diritto. Ma oggi, dopo Ebrei capitolo 10, il velo è strappato e noi tutti siamo entrati, amen, nel luogo santissimo. Oggi siamo diventati abitazioni di Dio. Dio abita in noi. Allora noi siamo diventati Leviti. Alleluia. Allora, come un levito va a pagare la decima a un altro levito, il pastore è levito, noi siamo leviti. Amen. Voi siete leviti. Allora, come neanche sotto la legge, nessun levito pagava la decima a un altro levito. Non esiste. Amen. Allora, perché noi siamo leviti? E beh, andiamo a leggere. La Bibbia è chiara su queste cose. Amen. Apocalisse capitolo 1, versetto 6. Se qualcuno ci può aiutare. Apocalisse capitolo 1, versetto 6. E anche possiamo leggere 1 Pietro capitolo 2, versetto 5. Ok, andiamo. Apocalisse capitolo 1, versetto 6. E poi oggi sotto la grazia siamo diventati tutti leviti. Amen. Per il Signore. Per dire sacrificatore. Amen. Sacerdoti. Tutti i figli di Dio, tutti i cristiani sono sacerdoti. Invece una volta no. Amen. E beh, leggiamo il primo passo biblico. Apocalisse capitolo 1, il versetto 6. La Bibbia dichiara. Ok, andiamo un po' su per capire meglio. Vabbè, si capisce meglio, ma la parola, la frase è un po' che ha fatto, no? E ancora più è da Gesù Cristo. Ok, Gesù Cristo il testimone, iniziamo dal versetto 5. Gesù Cristo il testimone fedele, il primogenito dei morti e il principe dei re della terra. A lui che ci ama e ci ha liberati dai nostri peccati con il suo sangue, che ha fatto, Gesù Cristo ha fatto di noi un regno e dei sacerdoti ai suo Padre, ai suo Dio e Padre. Amen. A lui sia la gloria e la potenza nei secoli dei secoli. Amen. Allora, carissimi, noi non siamo più sotto la legge perché siamo sotto la grazia. E sotto la grazia ogni cristiano, ogni figlio di Dio, amen, diventa direttamente un sacrificatore, un sacerdote o un levito. Amen. Ecco, qui ha detto l'apostolo Giovanni, ha visto questa visione Giovanni. Ma prima di Giovanni c'è qualcuno che ha detto la stessa cosa. Amen. Andiamo nel sempre nella parola di Dio. Amen. 1 Pietro capitolo 2, il versetto 5. Ecco, per sapere che non solo Giovanni, perché qualcuno dirà ma quello che ha visto Giovanni sono per le cose future. No, anche Pietro ha parlato. Amen. Alle così. Qualcuno non può imbrogliare il popolo di Dio. Ok, andiamo nel 1 Pietro capitolo 2, verso il versetto 5. Amen. Possiamo leggere anche, perché no? Iniziamo dal versetto 4. 1 Pietro capitolo 2. Amen. Ok. Dal versetto 4 a 5. Amen. Accostandovi a lui, pietra vivente, rifiutata dagli uomini, ma davanti a Dio scelta e preziosa. Anche voi, come pietre viventi, qui Pietro sta parlando ai fratelli. Amen. Allora Pietro sta dicendo, anche voi, come pietre viventi, amen, siete edificati per formare una casa spirituale, un sacerdozio santo, per offrire sacrifici spirituali graditi a Dio per mezzo di Gesù Cristo. Amen. Ecco, avete visto carissimi? Amen. Allora noi siamo diventati
dei sacrificatori, dei sacerdoti. Amen. E Gesù Cristo è la pietra angolare. Amen, come ha detto Pietro. Allora, noi come leviti, come sacrificatori, ma a chi dobbiamo pagare la decima? Ditemi. Se noi siamo sacrificatori, amen, Gesù Cristo ha fatto di noi dei sacrificatori, a chi dobbiamo pagare la decima? Impossibile. Amen. Primo Pietro, capitolo 2, il versetto 4 a 5 o direttamente il versetto 5, non c'è problema. Amen. Allora, noi come dei sacrificatori, a chi dobbiamo pagare la decima? A nessuno, perché neanche sotto la legge abbiamo visto un levito, un sacrificatore, pagare la decima a un altro sacrificatore. Non esiste. Amen. Allora Gesù Cristo ha cambiato tutto. È perciò che la Bibbia dichiara che Cristo ha portato la legge a termine. Amen. E ogni cosa è diventata nuova. Amen. Anche io posso, anche voi potete battezzare, perché quando dico io uno dirà, ma lui è pastore, non c'è problema. No. Anche tu, sorella, puoi battezzare. Anche tu, fratello, puoi battezzare. Amen. Sì, la Bibbia è chiara su queste cose. La Bibbia non ha mai detto che solo i pastori devono battezzare. Non esiste, carissimi, perché sono i discepoli che hanno battezzato. E la Bibbia chiama chi ha accettato Gesù Cristo come il suo Signore Salvatore discepolo. Gesù ha sempre chiamato i convertiti discepoli. Gesù non ha chiamato nessuno cristiano. Amen. Cristiano è una parola, amen, è data dai pagani, perché hanno visto l'esempio di Cristo, amen, in loro, e hanno detto loro sono dei piccoli Cristo, amen, dei cristiani. Alleluia. Allora voi siete dei discepoli, e un discepolo deve battezzare, un discepolo deve gestire la Santa Cena, un discepolo deve fare ogni cosa, e noi dobbiamo farvi imparare queste cose, come si fanno. Amen. Quando si parlano della moderazione in chiesa, amen, per esortare, carissimi, noi come 5 ministeri dobbiamo insegnare. Sì, l'insegnamento è per noi, è riservato a noi, ma il resto del servizio tutti i figli di Dio devono esortare. Alcuni hanno fatto 10 anni in una chiesa, 20, non hanno mai preso un giorno la Bibbia in mano per esortare tutta la chiesa. Mai. Ma chi siete voi? Dei spettatori? No, carissimi. No, la cosa non funziona così. La cosa non funziona così. Noi dobbiamo fare di voi dei discepoli. Andate in tutte le nazioni e fate di tutte le nazioni discepoli. Un discepolo è un ambasciatore. Amen. Un discepolo è un lavoratore con il Signore. E poi dobbiamo battezzare questi discepoli, perché quando uno accetta Gesù diventa subito discepolo. Amen. E poi lo dobbiamo battezzare e poi insegnare a questo discepolo tutta la parola di Dio, tutto il consiglio di Dio. Ecco così che funziona. Amen. Carissimi, non ci vuole tanto, ma oggi la religione ha cambiato tantissime cose e i figli di Dio sono diventati dei spettatori. 20 anni in una chiesa non hanno mai predicato, non ti hanno mai dato l'opportunità di predicare, neanche di esortare, neanche di pregare per la gente. Carissimi, ma tu muori così, e dove vai? Oh Gesù. Potete fare tutto ciò che noi facciamo. Il problema è che noi non vi facciamo imparare come si fa e vi nascondiamo le cose per essere sempre utili. Ecco quello che fanno tanti servi di Dio, perché non tutti sono falsi, no, tanti sono ignoranti, è vero, almeno 50% sono ignoranti, amen, 30% sanno le cose ma non vogliono insegnare, amen, e 20% loro non hanno neanche mai imparato. Ma se io non sono battezzata, come faccio a battezzare? Ma certo che è quello che stavo dicendo, carissimi. Quando qualcuno ascolta la parola di Dio e in questo momento la persona dice sì, io accetto Gesù, subito ti dobbiamo battezzare. Non c'è bisogno di aspettare un corso di battesimo. No, abbiamo sbagliato. Appena la persona dice io accetto Gesù, la dobbiamo battezzare subito. Gli apostoli non hanno mai detto a qualcuno vai domani vediamo. Non hanno mai detto a qualcuno vai così il mese prossimo ti battezziamo. No, subito chi ha accettato? Farò un insegnamento, mi sembra che ho già fatto ma tempo fa,
farò un insegnamento sul battesimo. Il battesimo si fa nello stesso momento che la persona accetta Gesù Cristo. Basta che sia l'acqua in giro, andiamo a battezzare la gente. Ma oggi devono aspettare dopo fare un corso di battesimo e tutto. No, questa è la religione. E dopo vi diremo, ma chi ha messo il corso di battesimo? Amen. Oh Gesù, aiutaci, ti prego. Ok, qualcuno sta dicendo, Gastone, abbiamo bisogno di te a Bari. Non c'è problema, Dio provvederà. Amen. Farò un giro già da 15 agosto, amen, per 7 giorni farò un giro qui in Italia per annunciare la parola di Dio. La parola di Dio che libera, non la parola della religione. Allora pregate per me, se Dio prepara tutta la strada, farò un giro, battezzerò le persone, insegnerò la parola di Dio anche fuori. Se la gente non vuole ricevermi, amen, nelle chiese, parlerò fuori. Gesù ha predicato fuori. Gli apostoli sono entrati anche nelle sinagoghe per predicare, amen. Ma se una sinagoga non vuole ricevermi, fuori posso gridare, carissimi, qualcuno ascolterà la parola. Amen. È perciò che molti cristiani sono dei neonati. No, che neonati? Dei nanni spirituali, ecco, dei nanni spirituali. Per dire sono così. Non crescono mai. Perché non hanno ricevuto la buona alimentazione spirituale. E perciò, carissimi, se un bambino inizia a mangiare delle cose che fanno schifo, scusatemi la parola, amen, ma questo bambino non può mai crescere. Rimanerà sempre piccolo, magro, carissimi, amen, e così. Ma quando il bambino inizia a prendere vitamina e tutte le altre cose, questo bambino cresce. Tanti carissimi cristiani, non sono nutriti bene. È perciò che sono nani, vivono nel peccato, sono nella confusione, non sanno neanche come pregare, non sanno, quando incontrano un problema piangono, chiamano sempre il pastore, come un neonato che ha bisogno di latte, corrono dietro il pastore, ma perché non hanno ricevuto la parola di liberazione. Tutte le chiese dicono, voi conoscerete la verità vi renderà liberi, ma loro non insegnano la verità. E la gente sta soffrendo. Alleluia. Alleluia. Oh Gesù Cristo, aiutaci. Carissimi, abbiamo tutto nella Bibbia, ma i primi hanno danneggiato, hanno bloccato la parola, hanno nascosto la parola. E tutti diciamo, noi cattolici sono così. Non mi viene tanto di citare le cose, ma delle volte bisogna citare quando si tratta della verità. Amen. Non per criticare nessuno, no. Ma tutti accusano i cattolici. No, loro sono così, loro fanno così. Ma carissimi, noi evangelisti siamo peggio, carissimi, amen, di loro. Perché almeno loro non hanno la verità. Loro hanno il velo. Ma noi che abbiamo la verità, come ci comportiamo? Carissimi, quando qualcuno è ricco e va a mangiare nel rusco e poi una persona povera mangia nel rusco, chi sarà aiutato? È la persona povera che mangia nel rusco, perché almeno noi sappiamo che questa persona è povera e perciò che lei mangia nel rusco, o lui mangia nel rusco. Ma una persona piena di soldi e va a mangiare nel rusco, carissimi, cosa dobbiamo fare? Prendere questa persona, cacciarlo in prigione, amen, come Gesù Cristo poteva dire, un albero che non produce, cosa dobbiamo fare? Tagliarlo e fare il fuoco. Amen. È la stessa cosa. Abbiamo la verità, ma noi non vogliamo predicare la verità perché? Perché non vogliamo che i cristiani, amen, i loro occhi siano aperti. Vogliamo sempre avere la gente piena nelle chiese e così fare i padroni. Amen. Ma noi vogliamo spezzare, questo è un spirito malvagio. È un spirito malvagio, carissimi. Allora, sì, molti sono usciti dal cattolicesimo, amen, carissimi, dobbiamo capire che se sono usciti è perché hanno conosciuto la verità. Ma siamo usciti e noi cosa abbiamo fatto? Abbiamo stabilito un'altra legge. Un'altra legge, amen. Siamo scappati da Papa, ma abbiamo messo dei papi, amen, all'interno della Chiesa. Siamo scappati dalle statue, ma abbiamo messo delle statue nelle chiese. E noi diciamo loro sono idolatri, ma anche noi siamo dei idolatri. Carissimi, quando qualcuno non può pregare per la sua famiglia, per lui stesso e corre dietro un pastore, chi è questa persona? È una persona idolatra.
Amen. È uno che pratica l'idolatria. Il pastore diventa un idolo per te. Allora, qual è la differenza tra la Madonna e il pastore? È la stessa cosa, carissimi. Amen. Dobbiamo capire queste cose. È perciò che dobbiamo insegnare. Almeno qualcuno capirà e voi potete passare parola con i versetti biblici, carissimi, nella Bibbia senza interpretare nulla e così qualcuno capirà. Amen. Anche io sono stato salvato così. Pastore, leggete quello che ha scritto Adele, per favore. Ok, Adele ha scritto qualcosa, non ho visto ancora. Ok, leggo prima. Enzo sta dicendo la parola ci fa crescere, esatto, in sé hai la soluzione ogni problema che Dio, certo. Ok, allora Adele ha detto: sorella, il Signore che opera ti toglierà tutto ciò che non appartiene alla sua volontà per te, che ti, amen, ti trattiene al nemico, perché quella è la catena. Sono battezzata e fumo troppo, combatto. Oh Gesù Cristo, fumo troppo, combatto, amen. Ok, va bene, che Dio aiuta veramente l'Adele, amen, a uscire dal fumo, carissima, amen. Perché? Perché qualcuno dirà: ma non è scritto che la sigaretta uno non deve fumare? No, ma noi sappiamo che la sigaretta distrugge il corpo. È scritto anche sul pacchetto di sigaretta. La sigaretta crea il cancro è una malattia che uccide, che distrugge il corpo. Amen. Molti sono legati a questa cosa, ma Dio ha detto, cosa ha detto Dio? Chi distrugge il mio tempio sarà distrutto. Perché questo corpo che noi portiamo, questo corpo fisico, è vero che questo corpo non salirà quando Gesù Cristo apparirà, ma noi dobbiamo rendere conto di questo corpo, perché questo corpo è stato dato a noi, amen, non posso dire un affitto, amen, ma Dio ci ha dato questo corpo, amen, e dobbiamo prendere cura, perché ognuno renderà conto a Dio di questo corpo, amen. E perciò che ogni volta che questo corpo pecca, chi prende la colpa è la nostra anima, perché il corpo non sarà salvato, è l'anima che sarà salvata. E la gente va in inferno perché il corpo ha peccato. E chi prende la colpa del peccato del corpo carnale, amen, è l'anima. È il corpo spirituale che prende la colpa, e perciò che molti andranno in inferno, non fisicamente così che loro camminano per andare, no, amen, ma vanno lì perché la loro anima sarà in inferno, e così sarà una sofferenza per sempre. Ricordatevi il ricco che è morto con Lazzaro, il povero, e il ricco che è morto. Dove è andato questo ricco? È andato nel seno della morte, e lì anche c'è il fuoco che brucia. Amen. Ecco, allora qualcuno capisce bene quello che stiamo dicendo. Allora, sorella, smetti di fumare e Dio ti aiuterà. Smetti, perché la sigaretta è una cosa, è una decisione che uno deve prendere. Amen. È una decisione, carissimi. Tutto è possibile a chiunque crede. Se tu prendi questa decisione di dire io non fumo più, la sigaretta scapperà. Abbiamo pregato per tante persone, non lo so, pregato che veramente oggi non fumano più, ma perché anche loro hanno preso la sigaretta. È vero che ho pregato per loro, Gesù Cristo ha lavorato nel loro cuore, ma loro potevano dire no, io vado avanti sempre, magari ieri prendevo un pacchetto, oggi prendo una baghetta. No, ma hanno abbandonato e Gesù Cristo li ha aiutati. Amen. È una decisione che uno deve prendere. O come il battesimo è una decisione, dovete prendere la decisione. Amen. Ecco, da abbandonare la sigaretta. Ok, allora stavo dicendo una cosa per non mischiare un po' le cose. Amen. Allora qui Pietro sta dicendo che noi siamo dei sacrificatori, dei sacerdoti, dei leviti. Amen. Ok, allora noi semplicemente un bel motivo per non pagare la decima, perché siamo dei leviti. Amen. I leviti non pagano la decima, i leviti ricevono le decime, e i leviti prendono il 10% di ogni cosa che loro hanno ricevuto per dare a Dio direttamente nel magazzino. Abbiamo già parlato di queste cose. Amen. Ecco, allora Gesù Cristo ha praticato la legge perché lui è nato sotto la legge. Amen. Ha praticato pienamente la legge, ma dopo ha portato questa legge a termine. Amen. E
è finita, nessuno poteva pagare più queste cose che si facevano sotto la legge. Amen. Assalta troppo la linea. Sì, è vero, è vero, è vero. Proviamo un pochino. Oh Gesù, aiutaci. Qualcuno ci sta combattendo. Mandate il cuore, carissimi, così la linea si stabilisce un po', perché è la tecnica che avevo notato. È vero che siete molto concentrati, amen, ma mandate il cuore così per stabilire la linea, perché sapete quante volte la gente mi segnala, amen. Allora queste segnalazioni delle volte Facebook prende anche in carico, si vede male. Sì, ho notato, adesso sì, è migliorato, amen. Mandate il cuore per piacere, così ognuno deve fare la tua parte. Così, ecco, la linea si mantiene. Amen. Gloria a Gesù. Ok, arrivo un attimo che vedo un po'. Sì, possiamo. Ah sì. Alleluia, gloria a Gesù. Gloria a Gesù. Ok, adesso sì, possiamo andare avanti. Ok. Gloria a Gesù, andiamo avanti. Ok, adesso possiamo proseguire. Ok, gloria a Dio. Un attimo solo che provo anche di vedere se gli altri mi seguono. Ok, andiamo avanti. Gloria a Gesù. Ok, allora stavamo dicendo, noi siamo un regno di sacrificatore e noi non possiamo più pagare la decima a nessuno. Amen. Ok, allora, chi chiede ancora la decima per avere un stipendio, un salario, veramente io consiglio, sia un fratello pastore che mi sta seguendo, veramente io ti consiglio di andare a lavorare. Amen. Ecco, gloria a Dio che io sto lavorando, amen. Allora anche io porto la mia partecipazione nella chiesa dove il Signore mi ha stabilito, amen, e do anche l'esempio ai fedeli, amen, per dire che noi dobbiamo lavorare. Ok, tutto ok, ok. Chi non lavora non mangia, amen, ok. Anche gli apostoli hanno lavorato, Paolo lavorava, amen. Ma guardate quanti capitoli Paolo, quanti libri Paolo ha scritto. Amen. Non parlo di libri come quelli che scriviamo noi, no, ma quanti capitoli, carissimi, amen, e Paolo ha scritto tanti, Efesini e tutta quella roba là, carissimi. Paolo lavorava anche lui, magari qualcuno dirà, ma come mai Paolo? Sì, ma Paolo lavorava. Andiamo lì un po' per vedere, se c'è una domanda possiamo anche rispondere, perché no. Nell'Atti degli Apostoli possiamo prendere Atti capitolo 18, amen, per vedere. Carissimi, è meglio non dipende da nessuno. Meno male che nell'opera del Signore lui mi ha dato questa visione. È vero, alcuni pastori Dio le chiede di non lavorare, ma Dio che chiede a un pastore di non lavorare, Dio prenderà cura di questo pastore. Amen. Perché sapete una cosa, che i nostri padri nella fede sono stati dei preti. E i preti sapete che loro, nella loro organizzazione, non lavorano. Hanno deciso così, a meno di non lavorare. Con l'aiuto di Dio mi ha aiutato a togliere il vizio senza amen. Ok, va bene. Allora, carissimi, amen, nell'Atti di Apostoli capitolo 18, versetto 1 a 3, che possiamo anche leggere per vedere qui, anche Paolo ha lavorato, amen. Ecco, tanti altri apostoli hanno lavorato anche. Guardate qui un esempio, amen. Dopo questi fatti, egli lasciò Atene, si tratta di Paolo, ha lasciato Atene e si recò a Corinto. Qui trovò un giudeo di nome di Aquila. Aquila era anche lui apostolo, con la moglie, tutti e due era una coppia di apostoli. Amen. Allora, ha trovato un giudeo di nome di Aquila, amen, oriundo del Ponte, giunto di recente dall'Italia. Allora questo Aquila è tornato dall'Italia perché lì c'era un governatore che perseguitava i cristiani e ha mandato via, amen, tutti i giudei, amen, e Aquila è andato lì a Corinzi. E la Bibbia dichiara qui,
che lui è arrivato dall'Italia, amen. Italia è una terra benedetta, perché Italia ha vissuto con i cristiani, i veri cristiani, con degli apostoli, ma non lo so perché gli italiani, fino ad oggi, molti fanno fatica ancora a riconoscere Gesù Cristo come il nostro Signore e Salvatore. Carissimi, in Africa noi, dall'altra parte dell'Africa, perché la moglie di Mosè era egiziana, ma io dalla mia parte non abbiamo neanche scoperto la Bibbia, l'abbiamo scoperta tempo fa, per dire poco tempo fa. Ma voi già dal primo secolo l'Italia aveva già la Bibbia. Amen. I preti italiani hanno tradotto la Bibbia, carissimi, amen, in latino, nella lingua latina. Oh Gesù Cristo, aiutaci, carissimi. Avete avuto il favore di Dio, ma non hanno voluto tenere questo favore. E la Bibbia dichiara che questo giudeo che si chiamava Aquila, amen, è tornato dall'Italia, insieme con sua moglie Priscilla. Amen. Anche Priscilla aveva una conoscenza terribile della parola di Dio. Lei era seduta proprio, amen, nelle scritture, conosceva la Bibbia, hanno aiutato molto Paolo, amen, nelle spiegazioni su alcune cose, amen, hanno molto aiutato Paolo, che ha detto che una donna non può predicare il Vangelo. Priscilla conosceva la parola di Dio come voi non avete neanche idea. E la Bibbia dichiara qui, perché Claudio aveva ordinato a tutti i giudei di lasciare Roma. Allora, questo Claudio, amen, è intervenuto anche, amen, nelle alcune cose che noi pratichiamo oggi, amen. Qualcuno sta dicendo, insomma, che dice? Abbiamo parlato di questo col pastore. Ok, va bene, andiamo. Poi non capisco che senso abbia avere un pastore. Ok, va bene, allora andiamo avanti, carissimi, amen. Per non essere distratto, lasciatemi un po', poi dopo potete fare le domande, vi prego. Alleluia. E la Bibbia dichiara che Aquila con la sua moglie, amen, Aquila era un apostolo come Paolo. Ok, e la Bibbia dichiara, e perché Claudio aveva ordinato a tutti i giudei di lasciare Roma, amen, egli si unì a loro, essendo del medesimo mestiere. Qual è stato il loro mestiere? Cosa facevano loro? Loro sono apostoli, ma cosa facevano come mestieri? Non si parla qui di portare la parola di Dio in giro, no. Loro predicavano il Vangelo, facevano l'opera di Dio, ma avevano loro mestieri. Amen. E qual è stato il loro mestiere? Andò ad abitare e a lavorare con loro. Infatti, di mestieri erano fabbricanti di tende. Amen. Carissimi, erano fabbricati di tende. Carissimi, seguitemi bene, vi prego, non fate discussioni fra di voi, amen, seguitemi, perché alla fine uno non capisce bene, poi dopo mi fa ancora un'altra domanda dopo, amen. Bevo un po' d'acqua. Ok, gloria a Dio. Allora la Bibbia sta dicendo che Aquila e la sua moglie, e la moglie Priscilla, amen, e Paolo avevano lo stesso mestiere. E cosa facevano loro? Loro erano fabbricanti di tende, lavoravano e predicavano il Vangelo, carissimi, e esortavano i fratelli in Cristo. Allora, perché un pastore non può lavorare? Essere pastore non vuol dire che tu non puoi essere un lavoratore. No, carissimi. Più lavori, più sei libero. Puoi predicare quello che vuoi, per dire quello che ti dà lo Spirito Santo. Carissimi, amen. È perciò che oggi molti pastori, carissimi, amen, sono manipolati dai cristiani, dai fedeli, o da chi dà più soldi nella chiesa. Un anziano magari che è adulterio o sino cammina nel peccato perché lui finanzia la chiesa, il pastore non può parlare, perché se dopo loro vanno via, non avrà più stipendio. Carissimi, dobbiamo imparare a essere liberi. Paolo ha capito queste cose e lui lavorava, era fabbricante di tende, amen. E con soldi di queste tende, carissimi, aiutava anche tanti fratelli, l'ha detto anche, amen. Ok, andiamo avanti. Allora qui
bisogna capire, carissimi, amen, che è meglio lavorare. Amen. Questa cosa è molto importante. È meglio lavorare. Perché Paolo diceva anche una cosa, anche nell'Atti capitolo 20, che possiamo anche leggere, perché no? Atti 20, versetto 32, se qualcuno ci aiuta, amen, a mettere il passo biblico, amen. Atti capitolo 20, il versetto 32, dal versetto 32, perché no? Possiamo anche leggere qualcosa qui. Vedete cosa ha detto l'Apostolo Paolo, amen. E ora vi affido a Dio e alla parola della sua grazia, la quale può edificarvi e darvi l'eredità di tutti i santificati. Non ho desiderato, Paolo sta dicendo, io non ho desiderato né argento, né oro, né i vestiti di nessuno. Voi stessi sapete che queste mani hanno provveduto ai bisogni miei e di coloro che erano con me. Paolo sta dicendo che le sue mani hanno provveduto ai suoi bisogni e anche ai bisogni dei fratelli che erano con lui, che viaggiavano con lui, che facevano l'opera del Signore con Paolo. Avete visto, carissimi? Non vuol dire che Paolo non aveva bisogno dell'aiuto di nessuno, no. Ma per dire che lui era un grande lavoratore. Ma lui ha fatto dei viaggi incredibili, ha predicato il Vangelo, ha installato tantissime chiese, carissimi. Paolo ha lavorato molto per il Signore. Allora, chi ha detto che lavorando non si può fare l'opera di Dio? Carissimi, Dio non ha bisogno dei pigri. Perché alcuni vogliono nascondersi dietro il ministero per i loro bisogni. No. Alcuni vogliono, ma come i fedeli possono nutrire tutta la tua famiglia? Carissimi, ma non hai capito, pastore, che stai esagerando, che stiamo esagerando? Chi prendeva cura della moglie di Pietro? Pietro era sposato. Chi ha preso cura della moglie di Pietro? Soprattutto dopo la morte e la risurrezione di Gesù. Ma come faceva Pietro a nutrire la sua famiglia? Andava nelle chiese per chiedere soldi? No. Hanno cambiato, hanno distrutto la chiesa. Hanno distrutto la visione di Gesù Cristo e hanno ingannato tantissimi fra di noi e oggi piangono. È perciò che chiedono sempre dei soldi. Amen. Carissimi, mandate il cuore. È perciò che chiedono sempre soldi. Chiedono sempre soldi perché non ce la fanno più. Non riescono ad andare avanti. Amen. Perché dove manca i soldi non c'è più la visione dello Spirito Santo. Invece la cosa non deve essere così. Dobbiamo essere liberi di predicare Cristo, liberi di insegnare. Non vuol dire che la Chiesa non deve dare le offerte, non deve dare i soldi, ne parleremo. Ma carissimi, per farvi capire, amen, che chi non lavora diventa schiavo degli altri. Perché stai aspettando i soldi dei fratelli per pagare il tuo affitto, per mettere la benzina nella tua macchina, per fare le tue cose. Non sei più libero, pastore. È una sofferenza per te. È una sofferenza. È perciò che i fedeli oggi non rispettano questi pastori che non lavorano. Per una piccola cosa sono arrabbiati. E poi i pastori sono in difficoltà. Ci sono dei pastori che hanno fatto anche 6 mesi senza pagare il loro affitto di casa. Ma qual è la tua testimonianza? Invece hai tutti i bracci, hai la forza, hai la salute per lavorare. Beh, perché hai capito male il ministero. Hai pensato che essere pastore vuol dire non lavorare e aspettare che qualcuno ti viene a nutrire, a prendere cura della tua famiglia. No, avrai conto a rendere anche alla tua famiglia. Amen. Ci sono dei casi eccezionali, ma non tutti. Amen. Non tutti, carissimi. Alleluia. Allora, gloria a Gesù Cristo per i pastori che hanno la forza per lavorare e veramente predicare la vera parola. E chi sei messo lì in una denominazione, perché sono delle grandi denominazioni, dove loro hanno deciso che i pastori loro non devono lavorare. E non voglio citare i nomi, voi sapete già. Ma questi pastori non sono liberi. Un pastore deve essere libero per insegnare qualsiasi cosa secondo la visione dello Spirito Santo.
Ah, ma se qualcuno ti paga, tu non puoi dire quello che vuoi, carissimi. Voi pensate che se io mi trovavo all'interno di una denominazione che mi dava lo stipendio ogni mese, io potevo dirvi queste verità? No, sarà un pericolo per me, mi cacciano via subito. Mi cacciano via subito, anche se sono convinti che è scritto, ma mi cacciano via, perché sto predicando la verità. Gesù Cristo non è mai stato sotto il carico di qualcuno, neanche gli apostoli. È perciò che Paolo ha detto qui, non ho desiderato né argento, né oro, né vestiti di nessuno, per dire che lui era libero, è perciò che lui ha scritto tanti libri. Amen. Allora, collega, pastore, fratello, ti voglio bene, ma guarda, se non sei libero, non puoi fare l'opera di Dio, sarai costretto. Amen. Io so di cosa sto parlando. Ho condiviso la parola di Dio con alcuni pastori che erano in un'organizzazione veramente troppo grande, troppo forte. Ma hanno detto, fratello, quello che stai dicendo è la verità. Quello che stai dicendo è la verità, perché è scritta, non posso neanche discutere, ma io non ce la faccio. Perché se cambio, questi qua mi cacciano via. Sapete quanti preti io ho incontrato nel segreto per condividere la parola di Dio con loro? Sì, non parlo di qualcosa quando non ho fatto. Amen. Ho parlato con tanti preti, carissimi. Non vi dirò i nomi, ma ho parlato con tanti preti, con tanti monachi. Sono andato fino a lì, in montagna, a parlare con loro. Alcuni hanno riconosciuto che quello che stavo dicendo è la verità. Ma a un certo punto mi cacciavano via. Non mi volevano neanche vedere. Ma come Dio è sovrano, quando questi qua non stava bene di salute, carissimi, vi dico la verità, quando qualcuno ha lo spirito di Dio, questa persona veramente è una persona messa a parte. Questi monachi, quando loro erano ammalati, mi chiamavano per andare a pregare per loro. Invece non hanno mai voluto accettare la dottrina di Gesù Cristo. Ma mi chiamavano personalmente. Ti prego, fratello, vieni a pregare per me. Non sto bene, sto morendo. È un favore solo del Signore. Per dire che molti sono legati, si trovano nelle catene dove non possono uscire. Anche sanno, tanti pastori sanno quello che sto dicendo, conoscono benissimo, ma non possono aprire la bocca, se non saranno cacciati via dalle loro congregazioni. Avete visto quello che ha detto Gesù Cristo? Sarete cacciati via nel nome mio, a causa di me, per la verità. Ecco, carissimi, andate a capire la verità per sapere che ci sono tante cose in giro, perché uno che non gira non può capire quello che sto dicendo. Ma veramente, con la mia piccola forza, ho girato, ho incontrato dei pastori grandi, dei preti, dei monachi. Sanno, davanti al Signore non vi sto mentendo, sto dicendo la verità. E hanno capito che tutto ciò che io dichiaravo era la verità. Ma purtroppo sono legati e hanno preferito loro denominazione invece di essere per la parola. E molti hanno scelto la loro denominazione invece di scegliere la parola di Dio. Mi dispiace, ma la realtà purtroppo fuori è la realtà. Allora, carissimi, attenti a ogni cosa. Amen. Ok, andiamo allora avanti. Andiamo avanti. Allora, come dobbiamo dare i soldi, amen, nella Chiesa? Amen. Qui stiamo parlando dell'istruzione secondo la parola di Dio per la colletta, amen, all'interno della Chiesa. La prima cosa che noi dobbiamo capire, dobbiamo dare i soldi, amen, secondo, amen, la nostra possibilità. Secondo la nostra possibilità. Nella Chiesa, parlo della Chiesa, non sto parlando della legge, parlo della Chiesa. Non dobbiamo obbligare nessuno a dare. Amen. Dare, c'è una potenza dentro, c'è una benedizione dentro, ne parleremo anche. Ma la Bibbia ha dato delle istruzioni da seguire e dobbiamo seguire queste cose. Amen. Allora, la prima cosa, dare secondo la tua possibilità. La tua possibilità e secondo il tuo cuore. Amen. Ecco, quello che senti nel cuore, tu le devi dare.
Andiamo nel secondo Corinzi, capitolo 9, il versetto 6 a 7. Amen. Ok. Secondo Corinzi, capitolo 9, il versetto 6 a 7. Vogliamo leggere e poi dopo proseguiamo piano piano. Prima, secondo Corinzi, capitolo 9, versetto 6 a 7. Se qualcuno ci aiuta, veramente sarà di un gran piacere per noi. La Bibbia dichiara. Ok, andiamo avanti. La Bibbia dichiara, ora dico questo, chi semina scarsamente mieterà altresì scarsamente, e chi semina abbondantemente mieterà altresì abbondantemente. Dio ciascuno e dia ciascuno come ha liberato il cuore suo. Ciascuno deve dare come ha liberato, sì, versetto 6 a 7. Ok. Dia ciascuno come ha liberato il cuore suo. Amen. Questa cosa è molto importante, carissimi. Noi non dobbiamo dare, carissimi. Ok, andiamo avanti così leggiamo per capire. Amen. Dia ciascuno come ha liberato il cuore suo. Non di male voglia né per forza, perché Dio ama un donatore gioioso. Amen. Dio è potente da fare abbondare su di voi ogni grazia, affinché, avendo sempre in ogni cosa tutto quello che vi è necessario. Amen. Ok, allora qui, carissimi, dobbiamo dare le cose secondo il nostro cuore. Ma invece la decima no, non era così. La decima tu devi dare 10% punto basta. Non puoi dare 3%, non puoi dare 5% come davano gli egiziani, ma tu devi dare 10%. Ma qui, sotto la grazia, Dio ha cambiato tutto. Amen. Allora, diamo secondo il nostro cuore, la prima cosa. La seconda cosa, amen, andiamo nel secondo Corinzi, capitolo 9, versetto 6 a 7. Ok, andiamo nel secondo Corinzi, capitolo 8, versetto 2 a 3 e leggeremo il versetto 12. Andiamo lì dal versetto 8 e capitolo 8, il versetto 1 a 3. Ora, fratelli, vogliamo farvi conoscere la grazia che Dio ha concessa alla Chiesa di Macedonia. Perché nel molto tribolazione, guardate un esempio della Chiesa, amen, che ha sempre dato, amen, che ha sempre dato, amen, i soldi. Allora la Bibbia dichiara, perché nel molto tribolazione con cui sono state provate, la loro gioia incontenibile e la loro estrema povertà hanno sopravvondato nelle ricchezze della loro generosità. Infatti, io ne rendo testimonianza, amen, e hanno dato volentieri secondo i loro mesi. Amen, i loro mesi. Carissimi, qui bisogna dare secondo la sua possibilità. Questa chiesa era povera, non avevano abbastanza soldi. Allora hanno sempre contribuito, la linea si blocca. Ok, mi sembra che adesso è un po' stabilita. Mandate il cuore, carissimi, così per stabilire sempre la rete, quello che sto dicendo. L'unica tecnica è così. Quando voi mandate il cuore, la linea si stabilisce. Amen. Ma quando non mandate il cuore, allora alla fine mi beccano tutto. Ok. Adesso chiedo che tutto è a posto. Allora qui la seconda cosa che volevo dire. La prima cosa, dare secondo il cuore. La seconda cosa, dare secondo la sua possibilità. Amen. Ecco, dare secondo la sua
possibilità. E vorrei leggere il versetto 12, sempre del secondo Corinzi, capitolo 8. La Bibbia dichiara: la buona volontà, quando c'è, è gradita in ragione di quello che uno possiede e non di quello che non ha. Amen. La buona volontà, amen. La buona volontà, la Bibbia sta dicendo, amen, la buona volontà, quando c'è, è gradita in ragione di quello che uno possiede e non di quello che uno non ha. Amen. Ecco, la buona volontà, tu devi dare quello che tu possiedi e quello che tu hai. Non cercare di promettere per farticelo vedere, perché alcuni all'interno delle chiese fanno delle promesse che non realizzano mai. Ah, io darò 200 euro per questa cosa. E tutti sono contenti, ti danno degli applausi. E poi dopo scappi dalla chiesa perché non hai la possibilità di dare. No, carissimi, dobbiamo dare secondo il nostro cuore e secondo la nostra possibilità. Amen. E questa cosa è molto importante. Gli apostoli ci hanno insegnato così. L'altra cosa, dobbiamo dare nel segreto. Amen. Per non farci vedere. Perché in molte chiese c'è una competizione veramente satanica. Ciascuno vuole dimostrare che lui è in grado di dare tanti soldi alla chiesa. E molte chiese, le chiese che parlano sempre dei soldi, eccitano le persone a fare questa gara, questa competizione. È un peccato, è una cosa satanica, carissimi. La chiesa non è come un luogo di borsa, amen, dove le banche vanno lì per competire. No, Matteo capitolo 6, versetto 1 a 4. Matteo capitolo 6, versetto 1 a 4. Ho già visto alcune chiese. No, chi vuole dare 1000 euro? Sì, allora 1000 euro, venite qui, mettetevi là. Loro danno, pregano per loro. Chi vuole dare 700 euro? 700, fate una fila qui. Chi vuole dare questo? Chi vuole alla fine? La gente si vergogna perché non ce l'hanno. E dicono, ma io non posso venire perché io non ho mai da dare. Gli altri danno sempre 1000, 500, 800 euro, 300 euro. Io ho solo 10 euro, mi vergogno. No. E questa cosa è molto importante, carissimi. La chiesa non è un luogo di competizione. Questa è la chiesa di Satana che si comporta così. Avete visto? Avete già visto questa cosa nella chiesa cattolica? No. Non per difenderle, ma almeno quando sappiamo che una persona sta sbagliando, ma dobbiamo riconoscere alcuni meriti. Non abbiamo notato mai questa cosa in una chiesa cattolica. È sempre da noi, evangelici. Competizione di soldi. Chi può dare 10.000? Sì, allora, oh, gloria a Dio. Che gloria a Dio? Carissimi, questo si chiama l'orgoglio, la competizione. Amen. Allora, Matteo capitolo 6, vogliamo leggere versetto 1 a 4. Guardatevi dal praticare la vostra giustizia davanti agli uomini per essere osservati da loro. Altrimenti non ne avrete premio presso il Padre vostro che è nel cielo. Alleluia. Quando dunque fai l'elemosina, amen, non fare suonare la tromba davanti a te, come fanno gli scribi o gli ipocriti nelle sinagoghe e nelle strade, per essere onorati dagli uomini. Io vi dico in verità che questo è il primo che ne hanno, ma quando tu fai l'elemosina, non sappia la tua sinistra quel che fa la destra, affinché la tua elemosina sia fatta in segreto. E il Padre tuo
che vede nel segreto te le darà la ricompensa. Amen. Alleluia. È così, carissimi. Questa competizione, Dio non è presente. È una cosa di Satana. E molti fanno così. Ho sentito anche parlare delle chiese dove uno non deve dare la moneta. Da 5 euro in su, non moneta. Loro non vogliono monete. Allora se tu hai 1 euro o 2 euro, non può avvicinarti lì. Non può arrivare davanti la cesta o non lo so, la parte dove mettono i soldi. Perché dicono che le monete furono la cosa dove mettono i soldi, la cassa. Questa cosa non è da Dio. Amen. Non è da Dio, non viene da Dio. Alleluia. E la Bibbia dichiara, carissimi, amen, di fare il dono, l'offerta deve essere fatta in modo discreto. Amen. E ho un bel esempio che vorrei prendere nell'Esodo capitolo 25, versetto 2. Esodo capitolo 25, il versetto 2. Per farvi capire una cosa, amen, importante. Esodo capitolo 25, vorrei leggere il versetto 1 a 2. La Bibbia dichiara: il Signore parlò a Mosè e disse: di ai figli di Israele che mi facciano un'offerta. Accetterete l'offerta da ogni uomo che sarà disposto a farmela di cuore. Amen. Questa è l'offerta che accetterete da loro. Amen. E poi Dio ha citato tutte le offerte che devono fare. Allora l'offerta deve essere fatta con cuore. Ma quando Dio parla di cuore qua è nell'umilità. L'umilità. Un cuore umile. Amen. È molto importante, carissimi. Amen. Essere libero per dare l'offerta. Amen. Non essere oppresso. Amen. No, ma essere libero di fare. Amen. E questa cosa è molto importante. E Dio ci chiede anche di imparare i seminari, perché alcuni fratelli non vogliono mai, non fanno mai l'offerta quando vanno in chiesa. Oh, delle volte hanno bisogno di preghiera, sono loro che hanno sempre bisogno, ma per fare l'offerta no. E Dio poteva dire a Paolo nel libro di Tito, capitolo 3, il versetto 13 a 14, amen, di fare imparare ai fratelli di dare, amen, carissimi. La colletta è molto importante, amen. Uno non può andare nella chiesa senza dare la colletta, amen, senza fare la colletta, amen. Perché la Bibbia dichiara nel secondo Corinzi capitolo 9 versetto 6, solo il versetto 6, amen, che chi dà di più, raccoglierà di più, amen. C'è più gioia da dare che da ricevere. Queste cose sono molto importanti. Allora, la Chiesa è liberata. La Chiesa è liberata. La Chiesa è libera per dare al Signore secondo il suo cuore. E Dio ci mandi sempre per dare. Questo è importante. Dio ci mandi sempre per dare. Qualcuno darà sempre, perché dare è un dono dello Spirito Santo. Sì, la liberalità è un dono dello Spirito Santo. Allora è lo Spirito Santo che tocca le persone per dare. Perché alcuni pastori pensano che no, ma se io dichiaro che la decima non è più per la Chiesa, la gente non darà più perché l'offerta ormai non danno nulla. No, questo è un pastore che non ha la fede. Io da quando ho aperto la Chiesa qua in Italia, 10 anni che l'ho aperta qui in Italia, non abbiamo mai dato la decima. Ma c'è sempre stato il soldi. I fratelli hanno sempre dato secondo il loro cuore, ma hanno dato anche fino a quello che io non speravo neanche. E lo danno sempre per la gloria di Dio, perché sono stati insegnati bene. Sono stati insegnati bene. E ringrazio il Signore perché
Quando io ho dato un insegnamento, già tempo fa, alcuni dicevano, ma pastore, io non voglio dare 10% a Dio. No, perché Dio non merita 10%. Io guadagno di più, 10% per me è poco. Ho detto, ma gloria a Dio. Ah, ma veramente la Bibbia dichiara, voi conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Ho detto, ma gloria a Dio per quello che io sto ascoltando. Amen. Carissimi, allora, chi non vuole dare è problema suo. Perché alcuni non danno neanche alla moglie, non danno neanche ai bambini, a più forte ragione in chiesa. Alcuni nascondono sempre soldi, ma questi soldi rimanerà qui. Tu muori oggi, neanche un euro andrà con te. Ti prendono, ti cacciano via nel cimitero, è finito per te. Allora, dobbiamo sempre dare per l'opera del Signore. Amen. Allora, l'altra cosa che voglio dire, amen, a chi è destinato, a chi è destinata l'offerta. E quella è molto importante sapere anche. Perché oggi la gente pensa che l'offerta della Chiesa è per allargare la Chiesa, è per costruire sempre. Oh, adesso abbiamo 2 piani, ma perché i fratelli danno più soldi, allora mettiamo 3 piani, 4 piani. Questo è Babilonia. Per dire, questo modo di pensare è Babilonia. Costruire sempre più grandi, no! Quando io sento, no, c'è una chiesa, sono 10.000 membri, ma un pastore gestisce 10.000 membri, ma carissimi, non è una follia questa cosa? Avete sentito della parola di Dio? Qualcuno che aveva una chiesa di 10.000 membri? Vuol dire che è uno che vuole veramente fare una fondazione. Io chiamo questa cosa la fondazione. Amen. Non vogliono seguire il fondamento degli apostoli. Allora, sono questi pastori che vogliono sempre, hanno questa follia delle grandi opere, delle grandi cose e pensano che davanti a Dio sono grandi. La chiesa di Laodicea ha detto, noi siamo famosi, siamo grandi, siamo ricchi. E Dio ha detto, sei miserabile, povera e nuda, sciecca. Amen. Carissimi, andate a capire. Avete visto? Davanti a Dio sei miserabile. Ma davanti all'uomo, davanti alle nazioni, sei una chiesa grande. Avete 3 piani, 4 piani, 10 piani. Ma davanti a Dio, miserabili. Alleluia. Allora qui, carissimi, i soldi della Chiesa, le offerte che noi facciamo, devono aiutare tutti. I fratelli. Delle volte sono dei fratelli che hanno dei problemi anche per pagare l'affitto. Se loro hanno questo problema, devono parlare con la Chiesa. E la Chiesa, se c'è soldi, dobbiamo aiutarli. Perché hanno sempre dato loro colletta. Hanno sempre dato i soldi. Perché la Chiesa è una famiglia, la Chiesa non è una impresa. Oggi le Chiese sono diventate imprese. Allora più abbiamo soldi, più allarghiamo i muri, più facciamo altre cose. Invece di pensare che secondo la parola di Dio, i soldi hanno sempre servito per aiutare i santi. Ma qui adesso la Chiesa moderna usa i soldi per aiutare i pastori. Usa i soldi per aiutare la denominazione. La cosa non è mai stata così, carissimi. Ma dove abbiamo tirato questo insegnamento? È da Satana, il mondo. Non pensiamo più ai fratelli. Alcuni fratelli non hanno neanche i soldi per comprare il biglietto dell'autobus per venire in chiesa. Alcuni non hanno neanche soldi per mettere la benzina nella macchina. Perché può capitare, carissimi. Ma quella preoccupazione non è mai stata la preoccupazione della Chiesa. I soldi della Chiesa devono servire a aiutare anche dei poveri, delle persone in giro.
Ma noi vogliamo sempre raccogliere. E sì, la Chiesa ha i soldi, alcuni pastori prendono i soldi della banca e della Chiesa e mettono in borsa per ancora moltiplicare. E sono diventati agenti di Mammone. O non hanno neanche tempo per pregare. Cercano, ma la borsa oggi è aumentata, è calata, è questo, soldi. Alleluia. Allora andiamo a leggere, carissimi. Andiamo a leggere, amen. Qualcuno, perché così magari sappiamo di cosa stiamo parlando. Secondo Corinzi, capitolo 9, versetto 10 a 15. Oh Gesù, aiutaci. Veramente, sei all'interno di una chiesa e tu non sai quanti soldi avete, vuol dire che tu non sei membro di questa chiesa. Tu appartieni a una chiesa, non sai neanche quanti avete in casa, vuol dire che non sei stato mai membro di questa chiesa. Amen. Ti hanno solo sfruttato, ecco. Il soldo della chiesa non è la proprietà del pastore, neanche per l'amore del pastore. Tutti devono sapere, ogni 3 mesi, ogni 4 mesi, ogni 6 mesi, dobbiamo fare un resoconto per vedere quanto soldi la chiesa ha e cosa fa la chiesa con i soldi che noi raccogliamo ogni domenica, con le offerte che noi portiamo. La chiesa, tutti dobbiamo sapere come è gestito il soldi della chiesa. Tutti devono sapere dove va, a cosa serve. Ma oggi è quasi impossibile. È quasi impossibile, perché hanno messo una catena. Quando manca, manca soldi, abbiamo bisogno di soldi, fate l'offerta. Ma quando c'è, nessuno parla, nessuno sa. Oh Gesù Cristo, aiutaci, ti prego. Secondo Corinzi, capitolo 9, versetto 10 a 15. La Bibbia dichiara, vogliamo leggere la parola del Signore. Colui che fornisce al seminatore la semenza e il pane da mangiare fornirà e moltiplicherà la vostra semenza e accrescerà i frutti della vostra giustizia. Così arricchiti in ogni caso, potete esercitare una larga generosità, la quale produrrà rendimento di grazia a Dio per mezzo di noi, perché l'adempimento di questo servizio sacro non solo supplice ai bisogni dei santi, ma più ancora produce abbondanza di ringraziamento a Dio, perché la prova pratica fornita da questa sovvenzione li porta a glorificare Dio per l'ubbidienza con cui professate il Vangelo di Cristo e per la generosità della vostra comunione con loro e con tutti. Amen. E poi dopo potete anche leggere fino al versetto 15 perché non abbiamo abbastanza tempo. Questo soldi cosa serve? Aiutare i santi. I santi sono i cristiani, i fedeli, perché siamo noi a raccogliere. Amen. Ma qui hanno montato una mafia all'interno della chiesa e i membri della chiesa non sanno neanche come i soldi entrano, come esce, come si gira. Non sappiamo nulla perché c'è una mafia. Sto preparando un insegnamento, la chiesa mafiosa, per farvi capire, carissimi, tante altre cose.
che noi facciamo e da dove sono arrivate queste cose. Quando ci sarà il tempo, vi darò questo insegnamento. La chiesa mafiosa. Oh Gesù, aiutaci. Atti di Apostoli, capitolo 11, il versetto 28. La Bibbia dichiara, iniziamo dal versetto 27. In quei giorni alcuni profeti scesero da Gerusalemme ad Antiochia e uno di loro, di nome Dagabu, alzatosi, predisse mediante lo Spirito che ci sarebbe stata una grande carestia su tutta la terra. Là si ebbe infatti durante l'impero di Claudio, questo Claudio ha fatto tante cose, amen, che ne parleremo magari domani, amen. I discepoli decisero allora di inviare una sovvenzione, amen, ciascuno secondo le proprie possibilità. Torniamo ancora nella stessa cosa. Ciascuno secondo le proprie possibilità. Amen. Non abbiamo imposto una cifra che ciascuno dovrebbe dare, ma ciascuno secondo la sua propria possibilità ai fratelli che abitavano in Giudea. Allora tutto ciò che noi mettiamo insieme, secondo la nostra propria possibilità, secondo il nostro cuore, quello che noi abbiamo raccolto deve servire, versetti 27 a 28, deve servire a aiutare i fratelli che sono in difficoltà. Amen. Oh Gesù, aiutaci. Andiamo nei Romani capitolo 15, versetto 26. Possiamo anche leggere qualcosa qui. Amen. La Bibbia dichiara, dal versetto 25, per ora vado a Gerusalemme a rendere un servizio ai santi, perché la Macedonia e la Caia si sono compiaciuti di fare una colletta per i poveri che sono tra i santi di Gerusalemme. Avete visto? Tra i santi di Gerusalemme, i fratelli santi, c'erano i poveri. Amen. Tra di loro c'erano i poveri. E qui Paolo, amen, ha preso questa colletta dalla parte dei fratelli per portare ai poveri. Ma se noi usiamo tutti i soldi per costruire, per pagare affitto, perché abbiamo dei affitti di 1.000 euro, 2.000 euro, 3.000 euro, ma non rimane più nulla. Allora noi raccogliamo i soldi non per dare a Dio, ma per dare ai pagani. Perché i pagani sono loro che hanno i capannoni, i magazzini e tutto. Avete visto come la Chiesa funziona oggi? Nutriamo i pagani con i soldi che deve essere destinato a Dio. Cosa vuol dire i soldi deve essere destinato a Dio? Aiutando i fratelli e dare i soldi a Dio. Ma noi prendiamo dei capannoni giganti perché vogliamo fare un regno su questa terra. 5.000 euro, 7.000 euro. E sempre dobbiamo schiacciare i fratelli per pagare di più, per dare di più. Alcuni fanno anche la lista dei decimi. Se tu non hai dato questo mese, loro sanno che tu non hai dato, mandano qualcuno a casa tua per incassarti. Guardate dove siamo arrivati. Chiesa. Neanche nelle aziende fanno una roba di genere. Non ho mai visto la guardia di finanza andare a casa di qualcuno per incassare i tasse. Ma in chiesa vediamo questa cosa. I fratelli non hanno più la pace. E alla fine molti decidono di stare a casa per pregare. Perché non ce l'hanno. Hanno la possibilità. Allora ogni mese devono trovare sempre una scusa. La chiesa è diventata un regno dei bugiardi. Perché il fratello non ce la fa, allora alla fine deve trovare una bella scusa per imbrogliare il pastore perché non ce la fa a pagare.
Avete capito, carissimi, dove la Chiesa è arrivata? I soldi hanno rovinato la Chiesa, ma semplicemente perché la Chiesa non ha capito la sua missione. Delle volte prendiamo tanti impegni e alla fine non riusciamo più a coprire questi impegni, queste spese. È colpa nostra. Appena qualcuno ha 4 versetti va a prendere un capannone. Ah, io voglio aprire la mia chiesa. E poi dopo non riesce a pagare l'affitto. E poi dopo sono i fratelli che sono stressati. Al lavoro sei stressato. A casa sei stressato. Anche in chiesa sei stressato. Perché ti guardano per quello che tu devi dare, ma non ti guardano perché stai camminando nel peccato. E i dirigenti non vedono più la vita malvagia che i fratelli hanno, ma vedono solo i soldi. Ah, questo mese qua siamo già alle 5, siamo già passati, oggi è 10, non è ancora dato la decima, fratello, non ha ancora pagato nulla e dobbiamo pagare le cose. Ecco dove siamo arrivati. E perciò che l'altra volta dicevo, una chiesa deve sapere, carissimi, prendere una responsabilità riguardando le spese. Perché la Chiesa è libera, ma molti non sono liberi, sono oppressi, sono stanchi, sono stressati. Sono stressati. Uno non ha neanche ancora pagato l'affitto, lo stanno incassando i soldi della Chiesa, non sa neanche dove mettere la testa e alla fine decide di restare a casa. Purtroppo, mi dispiace dirvelo, carissimi, è così che viviamo, è la realtà purtroppo, perché non abbiamo capito cosa vuole dire la Chiesa. È bello avere 3 piani, è bello avere una stanza, un campanone che fa, non lo so, 5.000 euro, ma carissimi, dobbiamo prendere cura dei fratelli, insegnargli la parola. Noi oggi vogliamo tutto bello, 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 bello. Gesù ha distrutto il Tempio. Non abbiamo capito che il Tempio è stato distrutto. Non abbiamo capito che Gesù Cristo ha costruito un nuovo Tempio, che siamo noi. Non abbiamo capito queste cose. La Chiesa può crescere, non ho detto il contrario. Ma quando noi vediamo che la Chiesa sta crescendo, quando la Chiesa cresce, non vuol dire che i soldi anche cresce. Perché la metà della Chiesa può essere dei fratelli che non lavorano neanche, o che lavorano ma non riescono neanche a coprire, a arrivare a fine del mese. Ma possiamo dividere questa Chiesa. Se siamo 200, non conteniamo più nella sala, ma dividiamo le cose. Ci sono degli anziani. Il pastore può dire, vale, anziano Marco e Giovanni, guarda, prendete 50, trovate un locale piccolo che potete pagare e voi andate lì. È sempre la Chiesa, il corpo di Cristo. Ma ognuno vuole avere un palazzo, ognuno vuole avere 10.000 membri per dire io sono un pastore grande. Carissimi, vi prego, dobbiamo tornare alla parola, alla semplicità del Vangelo e spendere la nostra forza a formare i fratelli. Carissimi, la spesa più cara che dobbiamo avere è la formazione dei fratelli. Ma i fratelli non sono formati. Allora adesso vediamo la Chiesa come un luogo, come una banca, ecco, come un luogo dove devono portare sempre il materiale. Ma la Chiesa, carissimi, è l'incontro dei santi. La Chiesa è il luogo dove noi andiamo a innalzare Gesù Cristo. La Chiesa è un luogo, carissimi, dove andiamo a condividere la gioia. La Chiesa è un luogo di costruzione del Tempio di Dio che siamo noi. Non dobbiamo buttare i soldi. Questi soldi possiamo fare altre cose. Comprare le Bibbie, fare delle squadre di evangelizzazione, andare fuori, testimoniare Cristo, guadagnare le anime. Amen.
invece di cercare avere un palazzo, una chiesa grande. La chiesa è grande quando i fratelli camminano secondo la volontà di Dio. Ecco la chiesa grande. La chiesa grande non è 10.000 membri, non sono 500 membri, no. La chiesa grande è la chiesa che si santifica, la chiesa che cammina secondo la volontà di Dio. Ecco la chiesa grande. Ma raramente capiamo queste cose. Carissimi, dobbiamo tornare alla parola e cambiare il modo di fare. È importante, carissimi. Perché Gesù Cristo sta guardando la Chiesa e sta dicendo: questa non è la mia Chiesa, non è la Chiesa che io ho stabilito, non è la Chiesa che io ho partorito, non è la Chiesa, non è la Chiesa mia. Questa non è la Chiesa mia, è una sinagoga, non è la Chiesa mia. Perché guardi come i fratelli sono ammalati, guarda come hanno il cancro spirituale, guarda come sono ciechi e pensano sempre ai muri, pensano sempre alle cose belle. Oggi alcune chiese, quando uno entra, sembra una discoteca, perché questi fratelli pastori non hanno finito, non hanno messo termine alla discoteca e sono venuti per fare una chiesa. Una chiesa, tu entri, tutto è buio, come una discoteca, come un cinema. Guardate, carissimi, quando noi siamo figli della luce e non c'è nessuno che parla, veramente ci fermiamo qui, carissimi. Che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Credo che ho dato non tutto, ma già l'importante è stato dato. Che ciascuno rifletta su quello che tu hai ricevuto stasera. Gesù sta tornando per prendere la Chiesa. Guardate con Corona. Molti sono stati a casa, hanno perso il lavoro, hanno delle difficoltà. Ma ci sono dei pastori che passano a casa per incassare soldi. Ma non chiedono ai fratelli: ma come mangiate? E con il lavoro come siete messi? Riuscite a lavorare? No. Ma l'unica cosa che loro pensano: date la vostra contribuzione perché dobbiamo pagare l'affitto, perché dobbiamo coprire le spese. E i fratelli non ce la fanno. Alla fine, quando uno chiama, non rispondono più, perché sono in difficoltà. Ma la vera Chiesa, la Chiesa primitiva, non era così. Ma qualcuno dirà: ma fratello, ma una volta magari loro non avevano le spese che noi abbiamo oggi. Chi ha detto che non c'erano le spese una volta? C'erano. Ma lo scopo della Chiesa non è quello che noi abbiamo oggi. Loro pensavano al regno di Dio, ma oggi noi pensiamo ai muri. Ecco la differenza della Chiesa primitiva e la Chiesa come si chiama lì? Moderna. Ecco. La Chiesa primitiva pensava al rapimento. Per loro ogni volta che ci mettevano insieme pensavano che Cristo sta tornando. Ma noi no. Dobbiamo costruire, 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 bâtire. Oh sì, oh, ho visto qui quando sono andato in un'altra chiesa, ho visto l'altare, era bellissimo. Lì mi hanno detto che hanno comprato solo 3.000 euro, l'altare è bellissimo. Allora dai, portate i soldi, solo 3.000 euro, non c'è nulla per comprare un altare, carissimi. Anche su una tavola possiamo appoggiare la Bibbia e predicare il Vangelo. Carissimi, ma cosa vogliamo? Anche su una tavola possiamo appoggiare la Bibbia e predicare il Vangelo della risurrezione. Ma perché vogliamo sempre avere delle spese? No, dobbiamo avere dei sedie che sono un po' così, e le sedie, queste sedie qua, quando tu sei seduto, senti l'unzione. Carissimi, l'unzione non viene dalle sedie.
viene dallo Spirito di Dio. No, noi vogliamo essere al fresco, così, quando tu sei al fresco. Carissimi, uno non pensa più al regno di Gesù, ma pensa a essere al fresco. Amen. Avere un locale veramente bellissimo, come dicono, bellissimo. Invece di cercare un locale dove si sente la santità di Dio. Ecco la Chiesa di oggi. E questo messaggio non dobbiamo nascondere per noi, ma dobbiamo condividere, svilupparlo, perché Gesù sta piangendo a causa della sua Chiesa, che non è più riconoscibile. Alleluia. E questa cosa è importante, carissimi. Invece di pensare alle pecore, alla famiglia convertita, invece di pensare come veramente formare i fratelli, formare le sorelle per svuotare il campo di Satana, noi pensiamo sempre al materiale. E se Gesù Cristo torna oggi, il tuo capannone di 5.000 euro, di 7.000 euro, cosa diventa? Se Gesù Cristo torna stasera, tutto ciò che hai comprato, hai messo lì nel campanone, cosa diventa? Hai visto, carissimi, che delle volte abbiamo un altro messaggio, invece di avere il messaggio della risurrezione. Quando un pastore è invitato in una chiesa, lui guarda solo tutto ciò che loro hanno lì. Così va a chiedere anche ai suoi membri di portare soldi per fare la stessa cosa. Invece di pensare alla vita spirituale della Chiesa che ti è invitata, come camminano, con lo Spirito di Dio ti rivela loro vita nascosta. Ma è la bellezza che ti interessa. È l'altare che ti interessa. Sono gli uffici che sono dentro che ti interessano. Ma la vita delle persone, nessuno vuole pensare. È perciò che quando tocchi un insegnamento sui soldi, subito si arrabbiano. Si arrabbiano perché hanno questa fame. Hanno la fame sempre di ricevere, di raccogliere, di tenere in banca. Oh Gesù, aiutaci. Grazie Padre per questa visione. Grazie per la tua mano potente. Grazie Padre per il tuo consiglio. Gesù, aiutaci, ti prego. Abbiamo bisogno di te. Dove abbiamo sbagliato? Dove i pastori hanno sbagliato? Aiutaci a tornare alla parola e che il tuo nome sia glorificato. Nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Che Dio vi benedica, carissimi, grandemente. Alleluia. Ci vediamo domani. Amen. E buonanotte a tutti. Amen. Senza dimenticare che sabato abbiamo la diretta per i nuovi convertiti e quelli che non hanno ancora accettato Gesù Cristo. Amen. E beh, ogni sabato ho la diretta solo per loro. Amen. Così sto preparando già le persone e quando farò, amen, il giro, amen, di tante città qui in Italia, e beh, potrò già fare, anticipare un po' tante altre cose. Amen. Che Dio vi benedica grandemente. Poi la settimana prossima vediamo, se il Signore permette, e beh, magari prenderemo 2 giorni, così 2 dirette per lodare, per adorare, per adorare, cantare. Mi farò aiutare dalla sorella Aurelia, amen, che sa suonare al pianoforte. Veramente canteremo, loderemo il Signore e lo so che tante cose succederanno. Amen. Allora, la settimana prossima, da lunedì a martedì, amen, 20:30, e beh, sarà una diretta di lode. C'è una sorella che mi aveva anche chiesto, che Dio ti benedica, la sorella, amen, e loderemo, glorificheremo il Signore, carissimi. Sarà una preghiera o una lode.
canteremo allora e così fino alla fine magari il messaggio sarà corto e il resto sarà solo lode, adorazione, lode, adorazione, lode, adorazione fino a che finiamo. Amen. Che Dio vi benedica grandemente. A domani. Amen. Pace nel Signore.